una poesia è gerbera alla seconda diviso me per il mondo soffro frequenti amnesie riguardo la mia esistenza now log out or try to come eterni binari in attesa di derragliamento io ti guardo tu mi guardi e non ci vediamo non si chiede un bacio e che anche se fossero passati i vandali ci avrebbero sorpresi scalzi tredici studiosi sostenevano spergiurando invece le cazzate come se la mia mente fosse un simbolo fallico e non potessi amarti devo distrarmi dalle mie fallaci nostalgie poiché mi sanguinano le braccia furia di abbracciare nuvole i tuoi fiori sono morti ma manchi grazie a tutti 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 Grazie a tutti